... ... ... ... ... ... ... Adesso ci sfuggirei! Piano Sei morto Presto Si sta seminando Andiamo Un bel bottino! Prendetelo Presto Prendete quel fiscido bastano! Addosso! Vai, vai! Da teglia d'ora! Andiamo! Carugna! È tutta la tua ora! Adesso! Voglio starne fuori! Non c'entra nulla! Passatemi! Sono solo di passaggio! Non c'entra nulla! Non c'entra nulla! Avete perso il set Già che sua signoria Duca Valentin Molto bene Muori allora Seguitelo Ora fratelli Continuate così La chiusura Detro niente Muovete l'arco Muovete l'arco Muovete l'arco Comagna procede così sprompidite sempre alle guardie Sono già rientrati a casa carichi di spogli Sua signoria Cesare Borgia Ha distribuito buona parte delle terre conquistate Ai valorosi che hanno scelto di restare Non perdete questa occasione Il comandante della guardia papale Il Duca Cesare Borgia Ha emanato un decreto Benedetto da sua santità Che ordina lo scioglimento di tutte le milizie Forze spontanee Forze spontanee